Guarda un dalmato, ma che be... Ma questo è un dalmato! Capito, ma era lì nella ghiaietta, chiaro-scuro, lui ha macchia e si mimetizza. Mi sono accorto che era un dalmato quando ha fatto... Cioè, un cane intelligente si mimetizza, dai! Non ho fatto apposta, io ho avuto anche dei cani, eh. E ti son durati poco, però? No, io amo gli animali. Che cosa mette dentro le mani, dottor Pivetta? Già lui ha sternutito, allora avanti! Sgracchiamo dentro, via, te, va! Ci mettiamo anche i guanti, avanti! Tanto ormai è rovinato, via, va! Cioè, lo c'ho qua, c'ho qua la merenda, un bel savoiardo, lo pucciamo e lo mangiamo, avanti! Roviniamo un'operazione che va! C'ho qui del bel lego per giocare e glielo mettiamo dentro, te, via! Rovinato un'operazione che era un bijou di operazione! Doviamo un pezzo di ferro? Bambino, non vedi che sto leggendo il giornale? Ma che risposta è? Gioca, c'è un bambino! Chiamo braccio di ferro? Sei pronto? Eh? Dai tu il via! Vai! Via! Vai! Ma vai! Ma vieni! Ma chi sei? Ma chi sei? Guarda un gattino! Ma... Ma non l'hai vista? Non l'ho fatto apposta! C'era un gattino! Ma non l'ho fatto apposta! Era lì sul ciglio della scuola! Ma lo sai come sono faticati? All'ultimo momento, trac, ti attraversano e non fai tempo a schivarli! Ma tu andavi dritto, non lo prendevi! Ho capito, ma io pensavo che lui attraversasse, lui deficiente, è rimasto fermo, è colpa mia! Scusa, puoi togliere i piedi dal cruscotto che lo sporchi? Sì, come sei pignolo! Io sono pignolo! Beh, un po' pignolo lo sei, beh! Cioè questo qua mi cammina sul cruscotto e io sarei pignolo! Capito, ma devi anche saperle accettare le critiche, se no... Vabbè, allora, visto che sono pignolo, puoi spostare la gambetta, se no non entrano le mani! Lo vedi che sei veramente pignolo? Allora facciamo tutto il viaggio in prima, perché se no io sarei pignolo! Comunque, mettiti le cinture! Se facciamo un incidente, sbatti, l'assicurazione non parla! Ma che serve? Stiamo andando a 30 all'ora! Visto? Allora sei bastardo! E pignolo! Guarda la famiglia di Ricci con i Ricciolini! Se ne è salvato uno! Era rimasto senza mamma? Un po' di umanità in questa macchina, ragazzi! Io sono più bravo di voi! Io sono più bravo di voi! Ma vai! Ma vieni! Ma chi sono, eh, Pirletti, dimmi! Chi sono? Ma altro che la tua ruota! Vi arriva l'ultima, Pirla! Guarda che però è una pieghina sui pantaloni, eh! Sotto Maior! Sempre allerta, ragazzi! Sempre allerta! Bravi, così, così, così vi voglio! Mmх, mmh, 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 pff, pff! Stai, sta che! Dun-